Ciao Alex, siamo qui con Joker, con una 3 Da qua lasciamo un bel lecca live e schiacciando il canale E cerco un compagno e metto il set Ti aspetta un attimo Facciamoci la 2 in alto Quindi metti 2 Siamo a mettere 3 like E chi sarebbero? Cri uno giù? Dodo, bella Dodo Dodo lo gioco, noi Dodo e Narina in terzetto Bella, forza 2 sempre No, questo no Bro Bruno No, no No, no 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 Ma io ho seguito cosa l'ha detto lui, dovuto, non l'ho detto il mio. Ti ha levato 40 punti, perché? Cristian, mi ha levato i punti, cosa cazzo? Dai che stiamo in duo, cosa cazzo? Ma non è aria, due aria non esiste. È baggata, è baggata a me, mi ha levato i punti ora. Sì. Però spero che mi aiutai. Forte noi. Un'arma per me? No, non ci credo. Ce l'ha fatto. Che arma è questa? No, non l'ho preso. Bello, Cri, ci vola. Non c'è la granata in faccia, qua non ti passa. Oh, stai calmo, stai calmo, di più miniatura. Cri, qua sto, nonno blu. Prendilo tu. Prendi sto, nonno. Te lo prendo io. Vengo il tac. Sono Red Bull, cioè Red Bull. Vieni qua, Cri. Scendi, santo e frio. e vai e dove non lo cambiasi a no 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 non lo vuoi fare, non lo vuoi fare, non lo vuoi fare, no cambia idea mentre la ci ha metto insieme, ah si vabbè, se non sto libero però concorda, che li vedi qua fa, ah niente io andiamo su Fetauro ma no no, no, tengo la capa blu, la capa blu va schifo, cosecchino da che ho giusto i sniper stanno metto ma i nemici? no andiamo via Shanna io farò via vado che? ciao io suono a mega molla, serviti per il mio piacere doppio lancianate, bum bum, 16 colpi lancianate vai Cristia, dove hai visto i miei colpi lancianate hanno bugato con i ultimi metri giocano a bug oggi dicevano mamma, vedi che è stronza non ho sparato non c'era due ma per me c'era stronza adesso sta sul vento, uff ancora io vado in C e l'ho visto per schifo che fanno mi ha vado di colpi c'è anche una antica di colpi medi il gioco è fatto bene ora vede che ho fatto il 98 a 900 dai ragazzi che è live ci vuole un bel like e iscrivervi ci vuole al canale dai e intanto cerco compagno per la merdezza seffetto che li puoi portare a me va bene la splash, ah fammi la splash faccia non ce la chanate ma di quanto l'ho presa non c'è un'anima, non c'è un'anima, non c'è un'anima sto allargando così tengo due falora, non le jumper e le cappole mi hanno fedato qui, ecco lì, vedi qua mi hanno visto, io non lo vedo, lo vedo ma non lo vedo ma non lo vedo ma non lo vedo affanculo mi uscano la mancata che ho presa sola l'ho visto l'hai presa non c'è un'anima, non c'è un'anima di manco lo spalio, hai sete una blu ma chi hanno i sniper ma ti hanno preso Bianco Dimmi le spacca Non vedo Chiri hai il tembolo a destra Ok Ho un medikit Chiri faccio il medikit Fai il tembolo a destra Tengo io Bravo Sì, ma devo usare l'altro Quello stesso Sto scherzando Tutto Sto venendo col piumpa Sto droppato Sto qua Sto scherzando No Vengo di farò Chiri hai colpi medie Oh piccole Thank you No, ho sbagliato Tieni Ma Siamo un coglione Ho una jump Tra 5.000 C'è un tazzetto Veneto Mi spara Ma quando vedo Viene una cosa Mi sparate Affanculo Mi hanno distrutto Ma dietro Puttana La cugina La cugina E' legale Sto cecchino Piacere Elevatelo Piacere Elevatelo Anzi Non sentate Proprio nessuno Adesso cecchino Che merda Non senti Viene lo sparo Non senti Un cazzo Cecchino Di me E' scassissimo Cristo Scuso Sto coltru Ovevi Te lo uccidi Fedu Si dico Io che tu la sfondi Se giochi Come si gioca Presi una falo Presi Tu Tuo Il crimine È tuo No Un altro Il solda fa schifo Venti di vita Venti di vita Venti di vita Che batte di life Ora Yeah Oh Altefran 5 Dove ci sei? Sì Sì Ricambia Sì Carlo Vlog Ricambio Però Brù Lascia Per RECA Live Invece Di Lascia RECA Live Signor Da qua Il caricabatterie Sì Ciro Vorrei farina Ma Ci manca un terzo Ragazzi Tutti quanti Like Dai Ciro Lascia like Iscriviti al canale Tu Dove mi devi fare Guare Mi devi 20 punti Tu mi devi Lo sai Ti faccio perdere 20 punti Altra volta Mi ha fatto perdere 20 punti Altra volta Ma Dove è scarsissimo Però Dove ho fatto due vittoria Consecutive Non Consecutive Io Lui Lui L'altro Amico Siamo scarsi Come team Mia Non è Sono io Però Abbiamo una Cazzo Abbiamo Maggiore Insieme Mi abbiamo Intesa Mai Vista Dodo Che Dodo Facce Stando una cosa Nella Prende Materiali La Faccio Io Che Ho 4500 Punti Dodo Fai Una Partita Cirascione Con Due minuti Come ti chiami Ciro Qui È Su Fortnite Inconcentra in party Domenico Aprovvisola Metti in party pubblico Cazzo ha detto Di metterlo a privato Mi ha fatto il comeback Salto carina Sono morto Sono morto Mi ha fatto il comeback Grimbi Dodo È pubblico Dodo Chirami Non supporto Con me Non chiedo Morale Il supporto Dodo Aspetta Dai Docento Accolpa Singola Vai Accolpa Che nonno Questo Maffanculo Che avevi scritto Messaggio Ritirato Che hai scritto Dici Sì Vai Vai a morire Pammini Criscono Sanno anche Gioco Cristiano Cadena Trappola Ok Cristiano Sanno anche Così Tutti Un po' Il mondo Questo Adesso Nonno Combat Tutto Questo No Ciro No Va Schifo Gioco Va Schifo Che Raga Metti Tutti Like Detto Blue Gioco E Brust Sassi Confirma Non è vero Mi porti un comeback Se mi resti Mi porti A me le sai Mi resti muri Sì, i bruni la fanno Quando diciamo tutto bruno Stanno organizzando già Sempre aggiornamenti Stanno già organizzando Scusate Dai, rifanno ogni torneo E' buoni torneo E' buoni torneo ogni anno C'è un problema Vai, vai Mi schifo A Sinix Sì, bro Sinix Alex Oppure Da Epic Quale skin? Nara Nara Nana Quale skin? Fammi vedere C'era l'uso l'oscuro Per cosa fai di aiutare? A fare sfide brutto Quale? Green? Omen, no Io sfidiamo brutto E' buoni torneo Scoccio Devi solo fare tre parti Come poi ci riusciamo Dopo le facciamo tutte quante Lasciale al canale E le schifo al canale Facciamo Quale skin? Guardate ne metto una io Sì Bello Vieni Non mi dava la richiesta Non c'è venire Cri Ali Quale mettiamo? Senta Prende Cosa Redia? Non so Il topolo Dive Una ragazza Se dice Capite Un backpack E' pubblico Ci sono qualificati Insieme a Vodk Ciro Ciro Faccio anche Parti di riscaldamento Con l'oro Facciamo No Che schifo Dentro a bec Ho detto Questo Fighissimo Mi piace tantissimo Ciro Fammi Si è privata È privata Ragione Dotto Invitiamolo È invitato Dotto È invitato Entra Vai di spam Mi ha detto Parlando Della skin Vaffanculo Non mi ricordo Il nome Niente Vaffanculo Dove Dove Mettere La skin E' stati zitto Ok Senza Mi ha detto Mi ha detto Il mio palo preferito Era questo Quanto è lo fabesco Metti pronto Pronto please Metti pronto Metti pronto Metti torneo Stronza Quanti iscritti Quanti iscritti E quanti like Siamo Dai raga Quanti iscritti Siamo saliti In questa live Per ora Siamo saliti In 20 minuti Dio Siamo saliti Di 3 iscritti Di 4 iscritti In 20 minuti Like 5 like 5 like 5 like 5 like 5 like 5 like E condividete La live Con i vostri amici Con ciassone Qui facciamo Tipo Io Lui uccido Qualche altro Dopo Quando si mette Share play Così Lui ha 4500 Cicare Un poco Lui World Cup 4500 Cicare Un poco Cicare Cicare Vado che l'abbia fatto In singolo Madere E che Guarda Non c'è Maia Questa Maia Questa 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 A meno 40 Affanculo Dove Dobbiamo Camperare Dove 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 Sempre stesso Lavoro Tu Dove Scrive Perché Si è buttato Cristian Cristian Venite a Rifugio Venite a Rifugio Chi Chi si sta Qua Mi Aiuto Dove Chi è Buongiorno Cristian Vado a scambio e vuoi un po' di retta? No eh Nessuno Il vado è la posta di sciopermi la caccia e dici ma puoi sciopare W0 Guarda come mi scroccano i miei scale Ho Red Bull venite Ma sei ricardato vero? Se sei Mario lo so Eh raga Vedete sto bosco al carro? Vedete qua Red Bull Cogioni Cioè lo suolto il pompa non è mio ma vi odio E ora? Io a Red Bull io non ci vado Daga faccia miseria Faccia miseria Cristian Santo Cristian Quando era Santo Cristian? Ma se un distributore Cristian non ha preso Un distributore Raga Raga Mentre avevo fatto così difficile il punto Mi ricordavo così Mi ricordavo Oh bello di casa E chi deve in destra? Ragazzi non lo pensate Più si spama più fanno schifo sul canale Perchè Perchè non ha uno specchio e si spama In live di altre Perchè si spama Cristian No no cazzo dammi un'arma Oh no mi sono mai spammato giuro Mi sono mai spammato No giuro mi sono mai spammato in altre live Criam Perchè stanno qua sopra R Blue Slurp No mi sono mai spammato in live Drift Non c'avevo di modo da prendere io Lo scudone su Vedo questa non so prendere Infatti è scudone Non lo so portare Drift da bordo Helpami Non lo so portare Mi sono mai imparato con la vecchia Al più bello Guarda la che non mi sto parlando Oh raga sono riuscito a saltare Cazzo se no Non andate già un po' a Dodo Fammi sto piacere Bravo Dodo Io quando lo sento il lama qua intorno Guarda qua c'è stata gente Eh Cris Eh Cris Vaffanculo E' la sta cosa di merda Rastezzare Cris Vieni qua scudone Non è mio Poi come cazzo va in safe Lascia un po' un po' Se ne gioia la scala Mi piace un po' voluto a voi eh Qua è rimasta una bella jump Prendo io Ah un'altra no questa era Mi sono quasi fatta full in Sì Sì Tiene 430 di linea 300 di pietra 157 di metallo Full in Dodo la safe Dodo Raga Stare scherzando E si Macchietta Allora è mia Sì Dammi un comeback Un comeback Un fattuto No Scarnola Ma il Rebbe mi sta bene Cristian Cristian Ah Ok Quando comincio a cazzarmi Non sono molto buono Che cazzo sta venendo Io Io Ok Che Cheat Allora non lo sa guidare Centro di linea per stare su una collina Disabili così non esiste No Io Centro di linea per stare su una collina Porta e lo scudone Raga Ti ha colpo di granata Guarda abbiamo la giamba E scappata dal nostro Dove fin'altro drift Da qui Da dove si fa Dodo Che cosa? Io non so neanche portare No raga ma perché si leva? Io ho uno scudone Faccelo Raga come vendi il vento al mo' a prendere Ok Scudone qua Mi senti i ropassi? Facco mi sognate C'è come ieri che non vedevo le hit Dove? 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 lei mi ha messo anche la champion ma rossa coso ma perchè mi ha bussato? coddio christian si è fermato mi affanculo ci sei ancora in live? ci rassone? io la champion non sono riuscito a mi textare il mostro di merda ci hanno fatto la carisuccia ci sei la il domino a mano a piacere Ciro Ciro uno di nuovi no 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 fai l'idea al dodo fai l'idea al dodo fai l'idea al dodo ora giochiamo fai l'idea al dodo che erano 54 che è la seconda safe fai l'idea al dodo fai l'idea al dodo stai zitto quanti? 100 per io tutti io te la metto no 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 metti chat play consigliami no più ti metti in live ti metti in live si i consigli sono molto utili ti metti pure in live ti metti in live a chat play dove ti metti? non il mio chat play che largo non il mio chat play che largo è vero consigli però il live è a 10 secondi di ritardo quindi no ti metti la chat play di dodo no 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 se ci sta questo avete chat play tuo giusto? si ti metti la buona consiglia raga cioè rischiamo una anzi no non c'è nessuna giusalemme segui fino all'orizzonte quando la notte non cambia colore tu dimmi se è e dodo non mi rispondi ancora ci credi? ciao ciao xdds fammi le specchia e me la carai non ho capito che hai detto dodo dai non fare dubbio solo del cazzo non devi pensare sono di risardati i miei amici mi vuoi di far bannare? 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 siamo soli buono l'ho detto ma era saputo che ci hai detto fra la no sicuramente erano giocasse vabbè raga combattere è già andato così raga vabbè ma sono sempre in live io guardi angoscia io gioco senza gioco senza assalto gioco speriamo sentite allora se li sentite si guarda senz'ara blu combat leggendario bot action e fra ma sei un provo posso dirti una cosa? si dimmi grazie no proprio chi mi ha spagnato l'ho detto ma pu... sono ancora attuali? sono 180 ho redbull che ne era una cazzata grazie bro lo sai ieri ho scaricato le hack incredibili però le uso solo sulla creativa ok non sto cambiando un cazzo ok erno raga c'è dimmi di testa no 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 ma non ho bisogno di niente tengo questo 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 mi fai sta redbull fatemela bene la 10 qualcuno deve di napoli se no stiamo perdendo per il dana fatelo a scudone coglione si una sola etubo mi servirebbe grazie la 2 scala però congiuntiva la cosa mi sei foro c'è mi sei proviamo un po' per darmi punte vorrei mandare richiesta mi chiamo che... però se vi è piaciuto però ho scritto dove mi dovete mandare richiesta mi ha mandato ho scritto dove mi ha mandato mandamelo a me siamo meno ora che prima raga non... veniamo sempre a giusalemme dopo un attimo il benzinale poi veniamo a giusalemme prendetevi una casa fare tutta la casa in piede fare tutto la casa in piede fare tipo schism allora grazie veramente prendi la casa e faccio schism io mi vengo prendi i piedi prendi i piedi prendi i piedi che sono da mio nonno ok ok mi spiegherò ok mi spiegherò mi domanda rimanile e fatti la casa tu sei da questo se devi usare il team quindi fatti la casa e salzitzo giusto? dai dodo no è ancora il bot action vedi dove la serfa raga sta nel distributore Puzzolenti Scudone e Red Bull che prendo? io ho tre Puzzolenti e quindici bende stavano inizio di Rosalemme bello secondo bagno Brando Fioretti raga c'è qualcuno è Brando Fioretti Brando però eschi da cane lasciate il canale bro ho visto? ci sta vedendo che risai tu rimanili la dodo rimanili la dodo rimanili la No, no c'è molta gente d'oremmai là rimanila Ma puttana, è fortissimo è una che era solo ed chat Dai dove è via Dove è via Dove l'hai preso c'è un fenomeno Christian non c'è vero qui no cri ma no vai via sono fortissimi questi ma faccia schimmo ci sarebbe fatto schifo più volte l'ho detto e più volte non l'ho detto prendi la zippla e neve e via prendi la zippla e neve e via metti le spuglie io me lo dissi quando li sento c'è un coglione da me ho detto vabbè è scarso non solo li sento c'è un coglione da me ho detto che cazzo c'è questo qua è scarso metterò sul coglione da me che schifo c'è un blazer raga è più fake che altro dodo mi fa piacere se non c'è spuglia prendi il combat ma chi sei? non lo so chiede qua non andama qua non andama qua ci sono intaccata mi ha risposto hai detto Alessandro sto dicendo cosa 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 ragazzo chi dava la live qui chi dava la live Ti vedi, ti vedi, metti bene in mano e non ti muoverai No zitta, no zitta, no zitta, no zitta, ho detto c'è, che vuol dire c'è? Dodo mi sta scrivendo, mi giocavo, non lo so, ho detto di una cosa, hai detto c'è Dodo, metti sotto a scala, sto a scala, sto a scala al camperare, metti la tappa all'ingresso Sta la trappola là, coglione, ti ho detto mia trappola Si Ti vedi Ti vedi Si Si Mi È È È Grazie a tutti. No, no, ha detto che lo vedo meglio come amicizia. Cazzo, lo vedo meglio come amicizia. Aspetta. Sì, raga, aspettate un attimo, raga, c'è stata brutta, sturgica l'ora dopo. No, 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 no. No, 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 scelgo il piacere. No, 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 no. No, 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 no